Live, Pistoas Cararos 2-1, en Lili Punis Gliazuri. Luprini en Lili Ribalteno il Vantaggio Initial di Coralie Pregara, Ecco le Formazioni Ufficiali, Cararos in Campo Col 4, 2, 3, 1, Baldini affida il Riolo di prima punta a Coralie Combiasich partira dalla Pancina. Neitre al spaldel cobra si rive decalitre primo minuto tavano insima bantivenia e Vassalo. In porta confermato mochin. Ditro l'alnea difensiva accia iniziato la gara contro il Pontedra. Mister Indiani mensine la difesa atre consulo, nosae 40 ma instruisane i 5-10 centrocampo il terzino destro mulaeus posta regoli a sinistra. Sureco Sara la spaladel el loco Ferrari. Le scadrano terminato il riscaldamento e sono rientrat neglis pogliatois, encore à 10 pieds at inisira il derby Pistoas Cararos. Scadre nuovament in campo, en Lili Coralie Siscambiano e Gagliardetti e si apprestano al sorteggio per il calcio d'avio. Inisira la Pistoise. Primo tempo, partiti. Cararosin Pantaloncini e Maglia Azura con Manigia le Pistoas con Maglia Aranciu e Pantaloncini Bianchi. Comencia subito mal la Cararos, Pastixiano Mochin e Benedetti, per poco gli orange non trovano la rotinavio. Coralie Vinarea di rigor rientra sul destro e fa partir un bolide imprendibile per Zacagno, Cararos avanti. Salgonoid Sibel de Gli almeno 300 tifosi marmifrigianti almelani galvanizzati decalitre quinto gol in campionato del Bombe di Borgo San Lorenzo. Alle indicesimo lavora un buon pallone regoli sulla sinistra, poiva al cross, sureco la rimet d'entre deux atre vando l'insrimento di Luprinich fa 1-1. Arancioni di nuovo in parita. Derby des ritmi altissimi, le dus cadre non si risparmiano e ne sta usando una bella partita giocata a viso aperto da entrambe. Si distando nogli Arancioni sulla destra, sureco prova a trovar Ferrari a centro area, accent grave bravo Benedetti à intervenir in si voletta anticipando el loco. Encore à une azione photocopia della Pistoise, la retroguardia Azura Libra, arriva en Lili si prova da Fiori, pala alta. Siamo giunti alla mezz'ora, sempre 1-1, ritmi ancora elevati ma poche chiar occasioni da gol. Al 36 pieds la difesa marmifras puta Fiori una punizione, Minardi si coordina e prova il destro, Palage vin deviata in angolo, accent grave il primo del match. Coralie conquista una bella punizione sull'altre quarti central orange, Tavano sul pallone, Partsixio gol si supera Zacagnos si salva in angolo. Salin Catedra Tavano al 42 pieds, dopo un'azione offensiva confusa, prova il tiro di contro balzo, porra per Zacagno ma la palla accent grave Fiori. Duplis Fischio, tutti negli spogliatois sans a recupero. Bella prova di entrambe scadre chano dato vita a una prima frazione piacevole giocata a ritmi molto alti. Pareggio fin chi giusto, restiamo d'inchinatesa di gustarsi un bel secondo tempo, i presupposti si sono tutti. Secondo tempo, rientrano in campo le scadre, siamo pronti a ripartir, nessun cambio in questo avio di ripresa. Brivido al 47 pieds, sureco servi il taglio di Ferrari, diagonale dell'Argentino finis sull'esterno dell'Art. Al 49 pieds Ulo della bandierina trova 40 di testa impegna Mochin, poi fischia l'arbitro ravisa un fallo sul portiere da part di Ferrari. Hanno iniziato meglio i ragazzi di Indianish stanno costringendo la Cararos sulla difensiva. Siamo al 54 pieds Coralie difend palla in area, prova la conclusione vin rimpalata, para con facilita il portiere della Nazionale 20. Passano 4 minuti e en Lili da Fiori prova il tiro violento, Mochin non si fida e si metti puni. Continua il pressing Arancione, vediamo ce mister Baldini operera calcio cambio comme contre misura 63 pieds sul cronometro, Ferrari difend bene palla al limite dell'area se la porta sul destro e calcia verso Mochin, tiro telefonato non impensiris l'estremo difensor azuro. Primi cambi per Baldini, dentro biasie peut senti al posto di Vassalo e Bantivenia. Il tecnico marmifrori di Zenia Isua, peut senti fa il terzino alla sinistra mentre Tantoni giocera alto a destra contavano a sinistra e biasi in zona centrale al spaldel Cobra Coralie.
Primo cambio ange per mister indianish sostituis Ferrari convrionic indinon cambianiant sulo shakshir arancion. Scadra lingate molti capo volgimenti al molani il colpo del coda pardi en trembe accent grave nell'aria. Terzo cambio per gliazuri, fuo Riccardo Zelli d'entro agie. Ghiso di biasich sfonda et destra, pala verso corali, intervins uloche metin corner. Contre-pied marmifro, Tantoni serve biasi van et spasio malex masses preferis servir tavano, intervine la retrogardia arancion lasions fuma. Otante quattrocimo et con insistance à Tantoni à destra, pesca biasi in areage per de latimo, cela porta sul sinistro conclut centralement, Zacagno ringrazia. Terzo cambio per indianiche de povrioni de Sanco buta d'entro papini al posto di Minardi. Anche la Carraros opera un cambio, Fuori Corali d'entroquet. 4 di recupro. Corner per la pistoise, Nossa prova à intervenir, la pala passa, arriva en Lili Chinsaka. Pistoise avanti, col proprio capitano. Fichi à l'arbitro accent grave finita, la pistoise vince per du à uno. Bruta doxia freda per la Carraros ches confita decalitre melani di pistoa dopo ave disputeto un'ottima partita. Le dus cadrano dato vita un derby d'Evro bello, giocato a viso aperto a ritmi alti per tutti 94 minuti. Alla fine a 20 ragazzi di mister indiani bravi a capitalizar l'occasion capitata sui pindi del capitano Lili, ma nella riprosa si sono state occasioni non sfruttate da entrambe parti, frutto di scadre lingate repentini cambi di front. Il risultato di uno allo uno forcera che lo più giusto, pur troppo conquesto passo falso I marmifri sandono al nono posto raggiunti proprio dalla pistoise. Domenica arrive al de I marmi la capolista Livorno. Pistoise, Zacagno, Mula, Zulo, Nossa, Caranta, Minardi, 88 St Papini, Anlili, Luprini, Regoli, Suraco, 84 St Cheo de Sanco, Ferrari, 71 St Vrioni. A Disp, Biagini, Rossini, Eletri, Dosio, Sana, Sadotti, Tartaglione, Zappa, Boggian. Allez, P. Indiani. Carraros, Mochin, Cazon, Caz, Benedetti, Tantoni, Rosea, Cardozelli, 74 St Agier, Vassallo, 66 St Biassi, Bantivegna, 66 St Pesanti, Tavano, Corali, 88 St Quai. A Disp, Lago Marcini, Andrei, Macabruni, Benodini, Marchioni, Macchioni, Saporetti, Piscopo. Allez, Esbaldini. Arbitro, Rossetti di Ancona. Assistanti, Vitali di Brescia et Maninetti di Lover. Roti. 4 pieds Corali, 11 pieds Luprini, 91 pieds St Anlili. Ammoniti, Bandetti, Vrioni, Biassi. Espulsi. Angoli 6 à 4. Recupro, 4 pieds.